Ahahahah! Ahahahah! Sapete, lo sbuto dei negri è il migliore. Per lucidare le scarpe è un dato di fatto. Sono l'uomo da ridere, l'uomo delle pulizie, l'uomo di strada, l'uomo lustra scarpe, sono un uomo negro, guardatemi ballare! Lo sbirro è bianco! L'affitto è bianco! Il padrone di casa è bianco! Nero! Fottuti! Schifosi i negri! Guarda qui! Non puoi! Tutto sacco di lardo, faccia di merda! È finita per finissare! Sono sicuro che questo denaro serva per uccidere i bianco. Quella testa di cazzo si troverà nei guai, fratello! Una volta conoscevo tre tizi, uguali a te e ai tuoi amici. Andiamo a facciare per le teste un paio di brutti spruzzi! Ci siamo allora esedetti? Sì! Io sono nato e cresciuto nei bidoni dei rifiuti!